Il fritto. Allora ragazzi, sto un po' raffreddato, però mi è passato, diciamo oggi è il primo giorno che mi è passato. Adesso mi munisco di accappatoio perché qui fa un po' freschino e facciamo una ricettina molto simpatica. Che sarà? Non lo so. Voilà! Oggi faremo delle polpettine di melanzane avvolte in uno spaghetto di patate. Per creare questo piatto avete bisogno però anche di uno strumento simile, ve lo dico perché siete poi anche ignoranti. Rappresenterebbe un pela mela praticamente, in fin dei conti pela la mela e con questa parte qui dentata praticamente snocciola anche la mela, no? Ve lo dico proprio perché siete delle persone ignoranti. Allora, in questo caso però per ottenere lo spaghetto, perché voi dovete tener conto che noi ogni patata otterremo praticamente uno spaghetto abbastanza lungo. Il resto ti troverà in una situazione del genere, vedete? Abbiamo questa fisarmonica proprio di patata e quindi anche il turso di patata, e questa qua rappresenterebbe praticamente la buccia, lo spaghetto. Logicamente l'accessorio porta diversi tipi di ingranaggio dove potete scegliere una larghezza del genere o una larghezza più piccola. Però per evitare che noi andiamo a buttare la patata, la prima cosa, la patata conviene praticamente metterla già sbucciata, in modo che la parte che fuoriesce lo spaghetto di patata. Ve lo dico perché siete ignoranti, non è per qualcosa, però a più tardi. Allora, adesso faccio vedere come funziona. Quindi basta semplicemente bloccarlo e vedete che fuoriesce questo spaghettino di patata. Vedete? Voilà. In genere questo viene utilizzato proprio per la pomme de terre, viene utilizzato proprio per la pomme, quindi per la mela, però noi approfitteremo e faremo qualcosa di sfizioso. Quindi questo spaghetto di patata lo andremo ad utilizzare per creare delle polpette dove andremo a avvolgere questo spaghetto di patata. Quindi andremo a creare di questo spaghetto due patate. Logicamente, come avete visto, è abbastanza lungo, quindi ne servirà uno, praticamente la metà di questo spaghetto, per creare una sola polpetta. Voilà, quindi prendiamo diverse patate e facciamo questo lavoro. Voilà. Allora ragazzi, io logicamente le farò non molte, perché giusto per far vedere che con questo attrezzo voi potete fare qualcosa di molto sfizioso. Quindi mettete le patate nell'acqua in modo che praticamente tengono a cacciare tutto il loro amido, almeno la maggior parte. Allora adesso noi utilizzeremo sia il forno che il fritto, perché con il forno andremo a cuocere tutte queste patate che noi abbiamo tagliato così, e logicamente anche i nostri cilindretti di patata. Quindi li andremo a mettere in forno, quindi andremo a fare una breve cottura di 5 minuti in acqua bollente salata, e dopodiché li condiremo con dell'olio e del pepe e passeremo al forno e faremo fare una cottura loro di all'incirca 25-30 minuti, ma intorno ai 220 gradi. Però quello che in fin dei conti la ricetta non è questa, la ricetta sono queste deliziosissime polpette di melanzana, perché ho una melanzana da sfruttare. Mi dispiace a me buttare la roba, quindi andremo a sfruttare questa melanzana. Quindi prima cosa da fare è che dobbiamo sbollentare la melanzana, quindi automaticamente prendete in questo caso due pentole, come vedete siamo puliti,
anche se vengo sempre criticato come una persona sporca, semplicemente delle bucce di patate, non niente di particolare. Siccome le patate sono abbastanza, prendiamo la pentola grande. Per quanto riguarda invece la melanzana, che andremo a bollentare qua dentro per un quarto d'ora, siccome è una sola melanzana, quindi qui andiamo per bene. Un attimo solo che prendo quella pentola perché è molto più pesante, perché sono malato. Allora ragazzi, come vi ho detto, per questa ricetta non guardate questo tipo di patata, guardate questo, d'accordo? L'ho separata. Allora, come vedete, la ricetta è molto semplice. Allora, avete bisogno di una melanzana, formaggio, quello che volete voi, parmigiano, pecorino, quello che volete voi, un uovo ed il pangrattato. Poi ci vuole logicamente un po' di spezie, quindi in questo caso andrebbe proprio ottimo il prezzemolo, e giusto con un po' di aglio, sale e pepe logicamente non mancano mai. Allora adesso noi tagliamo la patata, la melanzana a cubetti grandi, perché noi andremo a farla cuocere in acqua bollente salata per 15 minuti. Questo procedimento, per evitarlo, potete farlo anche il giorno prima, ok? Voilà. Allora questo procedimento voi potete farlo benissimo anche friggendo, non è che dovete farlo, io lo faccio a vapore per evitare troppi oli, perché poi logicamente troppo fritto non è che poi fa bene, però lo potete fare sia a forno. In poche parole dovete cuocere le melanzane, mo questo è una cosa vostra, cioè dovete saperlo voi come volete fare. Potete farle bollite, potete farle a vapore, potete farle a forno, potete farle fritte, quindi come a voi vi piace così vi comportate. Voilà. Allora l'acqua sta andando in ebollizione, un attimo solo. Allora ragazzi, abbiamo messo le nostre melanzane, quindi facciamo passare un quarto d'ora, loro si cuociono, si ammorbidiscono. E quindi facciamo cuocere qua, l'acqua sta quasi per bollire, mettiamo le nostre patate, quelle lì, quello che le facciamo a forno, facciamo una cosa di simpatico. Voilà. Voilà. Allora ragazzi, gli ingredienti sono molto pochi, sono del pangrattato che diciamo dobbiamo dire obbligatoriamente quanto basta, perché noi dobbiamo fare in modo che l'impasto sia omogeneo e non liquido. Poi avete bisogno di un uovo, del parmigiano reggiano. Questa è tutta quantità quanto volete voi, logicamente io per esempio per una melanzana sto utilizzando un uovo, però voi se ne fate per esempio 2-3 di melanzane, quindi fate molte poppette, vi consiglio di mettere più uova, no? Quindi più pangrattato, quindi più formaggio, più sale, più pepe, più prezzemolo e compagnia varia. Allora adesso andremo a prendere un po' di prezzemolo che ne andremo leggermente a spezzare con le mani per non fare perdere tutto quel sapore, e ci vorrebbe anche dell'aglio. In questo caso io utilizzerò dell'aglio in polvere, anche se sono contrario all'aglio in polvere, però utilizzerò giusto pochissimo aglio in polvere. Allora in questo caso qua io non consiglio assolutamente di utilizzare un coltello per tagliare il prezzemolo, perché le lame tolgono tutto il sapore delle spezie, quindi io consiglierei sempre di spezzettarle a mano, anche se sono un po' più grossolane, non fa niente. Allora per quanto riguarda l'aglio,
per chi non ama l'aglio non lo mettesse, però per chi va bene l'aglio voi potete prendere anche l'aglio, spezzettarlo e togliere la mamma dell'aglio, che rappresenterebbe poi quella parte che ci disgusta praticamente dell'aglio, quindi la parte interna dell'aglio, e quindi potete tritarlo a pezzettino. Adesso noi andremo ad aggiungere a questo composto il parmigiano reggiano e non ancora l'uovo, ok? Allora ragazzi, è finito il nostro quarto d'ora di cottura, belle morbide. Adesso lo cotto, non esagerate troppo con le cotture, perché va a finire che voi togliete tutti i nutrimenti dei vegetali. I vegetali non vanno stracotti, anche se sono leggermente più crudi non succede niente, anzi. Voilà. Allora adesso possiamo inserire anche un po' d'acqua fredda in modo che si incominciano a raffreddare. Li facciamo scolare per bene. Allora non ho messo, si potrebbe mettere anche il pane spugnato, avete magari il pane vecchio, però io vi consiglierei di fare una cosa: il pane vecchio voi lo potete mettere benissimo in forno e quindi lo fate tostare per poi ottenere praticamente il pan grattato, come faccio io. Queste qua sono le baguette, vedete? Le baguette che noi non riusciamo a mangiare, le metto in forno, le tosto e poi le frullo, ottenendo così il pane grattugiato. Vi consiglierei di fare così perché il pane spugnato contiene già l'acqua, le melenzane altrettanto contengono acqua, e quindi automaticamente dopo per avere un composto bello omogeneo, dopo dovete mettere praticamente una marea di pan grattato. Ecco, questo è il segreto. Allora adesso noi andremo a fare una prima miscelata, poi dopo aggiungeremo praticamente l'uovo ed il sale. Noi qui abbiamo messo il pan grattato, il prezzemolo, il pepe, la polvere d'aglio, e quindi adesso ci mettiamo anche, abbiamo messo anche il formaggio, quindi dopo ci metteremo il sale e l'uovo. E quindi adesso procediamo con l'impasto. Per avere un impasto buono dovete mischiare con le mani, dovete mischiare bene. In cucina si lavora con le mani, quindi automaticamente quando l'impasto sarà bello denso potete poi aggiungere a piacere altro formaggio, quello che volete voi. Potete aggiungere anche formaggi diversi, la scamorza, la provola, potete aggiungere basilico, anche altre spezie, un po' di dragoncello se ce l'avete. Se l'impasto risulta molto acquoso, allora allungate con il formaggio, o allungate con il pan grattato. Io continuo. Voilà, questi specchiere della telecamera, vediamo un attimo qua. E adesso andremo praticamente a formare le polpette, ma c'è una cosa, che noi queste polpette che andremo a formare verranno messe poi in frigorifero nel frattempo che facciamo le patate al forno, quindi vi consiglio di metterle in frigo. Allora le polpette si devono massaggiare bene, dovete avere il composto che deve essere ben massaggiato.
essere un po' troppo grandi. Allora, adesso quello che noi faremo è prendere uno spaghetto, introdurlo. Questo è un lavoro che deve essere fatto con molta delicatezza e quindi poi avvolgiamo. Quindi introduciamolo nell'impasto. Allora ragazzi, io solo 4 ne ho fatto perché io farò una, diciamo che questo qui, quello che mangeranno gli altri sono le polpette, però io farò per me una cosa speciale, servita su una zuppa di come cazzo si chiama? Una zuppa di zucca, scusate. Allora ragazzi, vi sono dimenticato di dire che le polpette che io non ho messo le patate, praticamente ho fatto una passata di pan grattato. Adesso si sta praticamente riscaldando l'olio. Qui abbiamo raffreddato le nostre patate che andremo adesso a mettere in una cazzola. Loro guarda, me ne hanno cacciato. Quindi andremo a lavare bene queste, andremo a condire le nostre patate che le andremo a mettere nella teglia con la carta da forno, e quindi mettiamo in forno a 230 gradi, 225 gradi per 25-30 minuti. Allora ragazzi, abbiamo fritto quindi le nostre polpette di melanzane che sono venute un qualcosa di straordinario, anche se magari le vedete un po' nere, però non vi preoccupate, sono io che le ho cotte un po' di più. Adesso prepareremo questi crostini che serviranno per quando l'olio d'oliva, crostini che serviranno per cazzo si chiama la zuppa. Voilà, cominciamo quindi a friggere i nostri pezzi di pane, quindi diverranno croccanti con il gusto d'olio d'oliva, e li utilizzeremo per la zuppa. Mi è venuto il nome, zuppa loco, amore, amore, amore. Allora, i crostini sono pronti, queste magnifiche polpette che vi consiglio di fare sono pronte. Le patate più o meno sono là per un po' di tempo, e quindi tra poco io ho praticamente centrifugato con questo la zucca e l'andrò semplicemente a cuocere aggiungendo del sale e del pepe. Questo è tutto. Logicamente prendo i semini. Allora ragazzi, adesso pensiamo alla decorazione. Mettere due stecchine. Voilà. Adesso penseremo alla decorazione della zuppa, dove andremo a mettere logicamente anche i crostini, quindi qui andremo a mettere 2 crostini che ci servono per la zuppa, poi gli altri andremo a mettere in questo altro cosettino love, amore, amore, amore. Adesso noi prenderemo 2 patate ed altri 2 stuzzichini. Voilà. Allora ragazzi, terminato piatto,
Quindi facciamo questa bella zuppa di zucca con crostini di pane, patate al forno e polpette di melanzane avvolte da una crosta di patate. Cioè, un massimo. Ciao ciao a tutti!